Le poesie di quest'uomo non servono a niente. Innanzitutto ne strofinai una sulla pelata. Inutilmente, non favorì la crescita dei capelli. Dopo ne passai una sui miei foruncoli. Questi, nel giro di due giorni, acquistarono la grandezza di patate medie. I medici sbalordirono. Dopo ne cucinai due in padella. Un po' scettico non ne mangiai io stesso, né morì il mio cane. Dopo ne utilizzai una come preservativo. Pagai l'aborto. Dopo ne appiccicai una sull'occhio ed entrai in un club elegante. Il portiere mi fece uno sgambetto e cadi. Dopo pronunciai la suddetta sentenza. Le poesie di quest'uomo non servono a niente.